La maglietta Adesso a palli Vai dietro Salisimo Salisimo Tra poco Tra poco tipo Tra poco Nel senso Ragazzi Guarda la palla Guarda la palla Vai ragazzi E' porta E' porta Arbitro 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 Federico Vieni Vieni Vai Giochi Giochi qua A sinistra Balla Balla Gioca Ecco la palla Mia palla Bravo C'è un ambizio Non metto Tira Brava Bravo Tira Ci sono e basta Un cambio E non facciamo balli Occhio a destra, senza vallo, senza vallo Staccali da qua, staccali da qua, bravo Dai lo vedi, no questa, no gli ha dato quella eh Dai dai, su Staccali da qua ce l'hai inizio Staccali da qua, staccali da qua Bravo Toccagliela oh, toccagliela Ti sei morta eh? Ti sei morta eh? Ti sei morta eh? Dai dai davanti, davanti al portiere, davanti Davanti al portiere, oh Davanti al portiere Davanti al portiere, gara Ma che state a fare con quella? Vatti eh Ma ecco, prima volta È migliore, dai eh GIOCAMO SERIO DECISI Davanti al portiere, bravo Andrea, Andrea ma voglio vedere se sei capace dai a destra si fa la punta eh Salvatore sempre la punta bravo, bravo, bravo dai giocani dai ragazzi o cattiva voiождения dai dai 500 6 6 6 7 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.